Allora, per noi di Santa Severina oggi ho una splendida sorpresa per mia cugina Giusy Luciano, per Corrado e ovviamente anche per le figlie. Mi trovo a casa dalla loro nonna, da Samelia Coloso. Zia me, che gli vogliamo dire a questa nipote che vi vuole bene? Che sono una cosa grande. Vi vogliono bene, dite la verità. E Corrado pure? Tutti mi adorano. Ma ve ne trovano ogni tanto? Certo, vengono tutti gli anni, ma quest'anno non ci sono venute perché hanno fatto una gita con la nave. Ah, ho capito, è meglio così, no? Io sono contento. Giustamente. Quando sono venuto qua, io ho detto a zia Mila, vostra nonna, che gli dovevo fare vedere questo filmato, lo avrebbero visto loro. Sono rimasta contentissima e si è subito prestata a fare questa intervista. Che cosa voglio dire? Che sono venuto con Carolina e Luca casualmente. E guarda caso oggi, la zia Mila, oggi che cosa è successo, zia Mila? Ho fatto 86 anni. E noi vi facciamo tanti auguri. Grazie, grazie anche a voi. Giusy, okay. Ti do un bacio da parte tua. Ok, allora. Poi c'è un'altra cosa. Non solo che hanno fatto la gita insieme con mia figlia Antonietta, okay. Che sono divertite, sono stata contentissima, che è meglio oggi se li prendono un giorno, okay. E poi domani il capaccino se lo possono prendere più. Sì. Però, cioè, poi sono andate che hanno fatto i 20, 21 anni, non so quanto hanno fatto il matrimonio, sì. Di nipote, e sono andate solo col marito, sole. La figlia l'ha lasciata da una sua amica. È giusto e lei sono andati a divertire e 100 anni di divertimento. Allora, avete seguito il consiglio da Samelia, una donna grande d'età, una donna vissuta. Un giorno finché non potevo piare è meglio non piare. Che quei tempi non si sa mai che fine potrò fare. Che mia nipote si diverte. Noi, anche i miei pronipoti. Certo, ringraziamo la zia Mila e gli facciamo un saluto, zia Mila. Sì, sì, sì. Giusa, a tutti quanti. Un bacione forte a te, a tuo marito e ai tuoi figli. A tutti. Però di Santa Severina, Tonino, Carolina, Luca e Alzamiglia Colosso. Alla prossima. Un bacione tesoro.